Oggi vi faccio vedere come preparare il matcha latte freddo. Ho già pubblicato la videoricetta di matcha classico e anche del matcha latte caldo, ma in questo video farò una bevanda estiva utilizzando il matcha che ormai è amatissimo per tutto il mondo. Ci servono il matcha, che sarebbe pregiata varietà di tè verde giapponese in polvere, e il tipo di latte che preferite. La scelta di grado di matcha è fondamentale. Io di solito sceglio a casa 2 gradi diversi di tè matcha. Questo è un barattolo piccolo di tè matcha di marca francese che ho preso online e ho speso 23 euro e contengono 40 grammi. Vuol dire circa 60 centesimi al grammo ed è la fascia di prezzo di grado cerimoniale. Questo matcha ho preso a Parigi in un negozio di alimentari giapponesi e costava 25 euro per 30 grammi, vuol dire circa 80 centesimi al grammo, e anche questo matcha fa parte della fascia di prezzo di grado cerimoniale. Il grado cerimoniale sarebbe il più pregiato, adatto per il consumo puro con l'acqua calda, colore verde acceso. Invece questo matcha lo considero il grado premium e ho speso 16 euro per 100 grammi, significa 16 centesimi al grammo, ed è ottimo bilanciamento tra qualità e prezzo ed è ideale per il consumo quotidiano e latte. E terzo è il grado culinario, che è il matcha meno pregiato, e ha un sapore amaro e più forte e ha un colore verde spento. Viene usato per fare i dolci da forno come la torta o i biscotti. Invece per fare il gelato al matcha o il matcha tiramisù è meglio usare il matcha di qualità migliore, perché sono i tipi di dolce nei quali si sente direttamente il sapore del matcha e ha più importanza del suo colore verde brillante. Ho già pubblicato la videoricetta di matcha tiramisù e il suo link lascio nella descrizione, insieme alla videoricetta di tè matcha classico e di matcha latte caldo. Ora torniamo sull'immagine. Questa è una ciotola che ho preso per fare il matcha latte, che è comoda perché ha un beccuccio. Preparo prima il matcha nella questa ciotola e dopo posso versarlo nel bicchiere con il latte e il ghiaccio senza perdere neanche un goccio. Invece questa è una ciotola di matcha da cerimonia che ho preso a Tokyo in Giappone. Questa ciotola che uso per il matcha latte ha un diametro 13 cm, alta 7 cm. E quest'altra ha un diametro 12 cm, alta 7 cm e mezzo. Potete usare anche la tazza da caffè latte, esempio questa ha un diametro 13 cm e mezzo, alta 8 cm. Nella ciotola mettiamo 3 grammi di polvere di matcha attraverso un colino per evitare che si creino dei grumi. 3 grammi di polvere di matcha sarebbero un cucchiaino e mezzo utilizzando dei cucchiai da misurino. Non si vede bene, ma questo è mezzo cucchiaino. Setacciamo per bene la polvere di matcha. Aggiungiamo 30 ml di acqua calda di circa 70 o 80 gradi. La temperatura di acqua bollente è circa 100 gradi. Quindi spegnerete il fuoco un po' prima di bollire l'acqua e se mettiamo acqua bollente esce un gusto amarognolo e cancella il gusto umami e la sua dolcezza. E non va bene neanche la temperatura troppo bassa, tipo sotto 60 gradi.
perché non riesce a tirare fuori abbastanza il gusto umami e il suo profumo buonissimo. E acqua bollente può rovinare anche il suo colore verde brillante e risulta verde più spento. In più anche per fare la schiuma, che è tipico del matcha buono di qualità, serve l'acqua di temperatura 70 o 80 gradi. Questa è una piccola frusta di bambù che ho messo in ammollo per qualche minuto per ammorbidirla. Ora mescoliamo con questa frusta che si chiama chasen. Prima lo teniamo sempre appoggiato in modo che tocchi sempre il fondo della ciotola e mescoliamo per sciogliere completamente la polvere di matcha. Dopodiché lo teniamo leggermente sollevato dal fondo e mescoliamo creando delle M con il movimento delle mani velocemente utilizzando il polso. Quando si crea la schiuma, alziamo il chasen fino alla superficie della schiuma e lo muoviamo sempre con il movimento a M per rompere le bollicine più grandi di aria. Il chasen, dopo averlo usato, lo mettiamo in acqua e lo sciacquiamo e lo asciughiamo all'ombra. Prepariamo un bel bicchiere di vetro e mettiamo il ghiaccio di quantità che volete. Nel mio caso ho messo circa 130 grammi. Mettiamo il latte che preferiamo. Nel mio caso metto il latte di soia non zuccherato. Chi vuole più la dolcezza usate il latte zuccherato oppure preparate prima il latte con 5 o 10 grammi di zucchero o il miele e dopo averli mescolati bene aggiungete il ghiaccio. La quantità di latte è la vostra preferenza. Potete mettere 100 grammi o 130 grammi. Nel mio caso ho messo 80 grammi, ma alla fine ho aggiunto altri 10 grammi. Versiamo il matcha facendolo scivolare dolcemente sul ghiaccio in modo che così si creano due strati di colore separati che facciamo solo per un motivo estetico. Poi il tutto verrà mescolato prima di essere bevuto. Ecco il nostro matcha latte freddo e pronto. Preparare il matcha è una cosa rilassante e quasi meditativa. Questo incontro con il latte e il ghiaccio diventa una coccola per le giornate calde in estate e la sua bella presenza ci fa sentire di essere in un ambiente elegante in Giappone e ci fa sentire anche che ci stiamo regalando un momento bello e speciale. Ed è una goduria per gli occhi, per il cuore e anche per il corpo, perché il matcha è considerato uno dei tè più salutari al mondo. Essendo il macinato di foglie intere di tè verde, si può assumere il 100% dei suoi nutrienti, che sono antiossidanti, disintossicante naturale. In più contiene un aminoacido che combinato insieme alla teina ci regala una buona energia graduale, evitando i picchi di ansia o i crolli improvvisi tipici del caffè. E anche sostiene la concentrazione e la memoria durante lo studio o il lavoro. Questo video termina qui, se vi è piaciuto potete lasciare un like o un commento per farmi sapere cosa ne pensate. E se non volete perdervi i prossimi video potete iscrivervi al mio canale cliccando sul pulsante iscriviti qui sotto. E non dimenticate di attivare l'icona della campanella che vi dà un avviso del prossimo video appena postato. Ci vediamo presto con la prossima video ricetta. Ciao a tutti!